Ehi ragazzi, come va? Io sono Piero e Niki E sono Steffi, che si chiama Fortnite? Benvenuti in un nuovissimo episodio di Fortnite E che facciamo oggi, Steffi? Dove andiamo? Trappole! Andiamo nelle città più giganti Speriamo di trovare delle trappole, le piazziamo E vediamo che succede Perché nelle città giganti, loro entrano lutando veloci Non guardano troppo intorno E la trappola li massacra Ci sono morta io, perché tu entri in pavio E lo so, e invece boom, ti arriva dal soffitto Ok, mi piace Cavolo, qui c'è gente, via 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 No, ma ci sento comunque, cioè è ridicola sta cosa È ridicola Qua stanno già distruggendo tutto Ovviamente io devo trovare solo le munizioni Cos'è il falò? Ma non me ne faccio nulla Ho trovato una mitraglietta silenziata blu Fucile d'assalto verde Ma cavolo, c'è lag che non riesco a raccogliere Vai, raccolto, raccolto, raccolto Oh, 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 ho paurissima Qua freghiamo qualcuno Sento spari Ma la sto facendo addosso, Steff Allora, qui, no Ditemi che funzionerà la trappola Perché con un fucile come questo Uh, ha funzionato Ho ammazzato uno dei trappole Oh mio Dio, fai schifo Oh, cavolo, oh, cavolo C'è un altro? Sì Non so che stai facendo, Steff Bene, ne sono morti due Con una sola trappola Io non ci posso credere Ma dai, ma serio Dello stesso team, credo, eh Perché è morto uno, è venuto L'altro a vendicarlo col fucile E c'è morto camminando Ma cavolo, glielo poteva dire Ehi, c'è una trappola Non andare dritto Magari non sono, capito, a parlare insieme Eh, ma usi la chat vocale Perché è per fare queste figuracce Che spettacolo Per una volta ne abbiamo fatta noi la figuraccia Quindi va bene Che spettacolo Fucile da cechino Fucile da salto verde Inizia a essere ben messo Ciao, Fer Ciao Per di più Se tu entri Si sente il rumore di una cesta Ok, io non lo sento Perché penso di essere un po' sorla Però va bene Ok Senti, senti Sì, ora lo sento Ora lo sento Ok Però non ho capito dov'è È sul tetto Perché teoricamente Io spacco Spacco qui sopra Vediamo dov'è Non spaccare la cesta, eh Spero Non vedo dov'è Steff, dov'è Non lo so Dove cavolo è Non lo so, ma a me da Eccola No, non è vero Era la luce di un lampione Non ci credo Non l'ho mai detto io questo Non ci credo, eh Non l'ho mai detto Allora, aspetta che Nessuno l'ha sentito Vabbè, a me è successo un fail peggiore Fer, ci sono due player di fronte a me Ok E che ci devo fa? Eh, salutali Aspetta però, Stef Non ti butta così Io sto ancora cercando la cesta Spera, siamo in città Eh, ho capito però Dobbiamo Io voglio la cesta Dov'è? Oh, continuo a non trovarla Vabbè Dove sono? Non ne vedo più Mi tiro lo shield Ok Ho una paura Incredibile Ho una paura Incredibile Sento bullare Non mi lasciare da sola Però in città, Stef Cavolo Sento spari E ho paurissima Oh mio Dio Gli achilati entrambi C'avevano uno scar leggendario Ah no, è la pistola leggendaria Ecco gli altri fail di Stef Ok Facciamo questo così Poi mi prendo l'RPG Mi sparano da questo soffitto Fer Ho costruito Sono andata su un altro tetto E hanno provato a spararmi Quindi sono scappata di sotto Ok Totalmente Per fortuna non mi hanno preso Quindi sono ancora full Oh, qui c'è un sacco di roba Ma da dove Io la cosa leggendaria la voglio Ma frega nulla Ma è una pistola Eh, boh No, però dovrei buttare le granate Le granate sono utili Oppure ho bende medichi Tu Vabbè, tanto io ho un RPG Quindi le granate le puoi buttare Ok Ok, perfetto Allora Chi era? Alla mia destra, mi sa Dammazione, non ho più shield Mi sembra da nord Però non sono sicuro, Fer Non sono per niente sicuro Di da dove mi hanno sparato Probabilmente quelli sul tetto Che ho visto pure io Senti? Eh sì che sento Certo che sento Sono vicinissimi Sì, te l'ho detto A me hanno sparato dal tetto di fronte Quindi probabilmente sono qui dietro Perché poi ho fatto il giro del palazzo E infatti sono quelli, credo Però non capisco Penso che siano proprio qui dietro Paurissima Perché penso di ritrovarmi Qui da un momento all'altro Uh, c'è anche un pompa verde Però fammolo prendo Non so se hai notato Cosa sto facendo No, non ti sto guardando Sto cercando di pensare Alla mia pelle, Steph Non alla tua Ok Eh, io mi sono fatto La mia muraglietta No, ti prego Non puoi entrare Dai, Fer Non mi farei le porte Disgraziata Allora, li ho visti E sono a 330 gradi Ma sono chiusa sotto una scala Però mi potevi dire Che l'ingresso era Dall'altra parte Allora, ci stanno guillando Per venirci addosso, Fer Esci fuori di lì E che faccio? Non mi ha messo a ballare No, dove sono? Ma sono troppo in alto, Steph No No Non urlare E c'è una skin bellissima Vai, Fer Porca miseria Non urlare Diceva lei Vabbè, Fer Lo sapevamo Mi ha incasinato A mettere le trappole In una città È ovvio che prima o poi moriamo Però è stato bello Testa città La seconda volta Vediamo un po' come va Spero di trovare sia trappole Che armi E facciamo il delirio Fer Dobbiamo essere il re di pennicoli pendenti Io ho già un tipo a fianco Col Col deltaplano Lo volevo prendere a calci Ma purtroppo Beh, sai Mentre sei nel deltaplano non fa No Sarebbe bello però Spingerlo un pochettino Uh, qui sì Qua è una bella discesa Fucile a pompa Ok Fucile d'assalto verde Quindi non male Però ho paurissima Perché non mi piace scendere nelle città Ok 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 Concentrati Sei concentrato, Steph? Leggi un po' Già una kill per Steph Ma che schifo che fai Ma che schifo Aiuto No ma in realtà Io pensavo di essere Cavolo, cavolo, cavolo Che succede? Mi hanno buttato giù No Cioè, apri una porta e c'è un tipo a pompe Mi ha finito, Steph Mi sto spaventata È stato brutto Molto terribile E anche io mi sono spaventato E apri una porta e te lo trovi lì dietro Vabbè, ti guardo Vai, Steph Sì, ma c'è un tipo sopra Eh, uccidilo Shhh Io ti odio, guarda Io ti odio È qui sotto Lo vedi? Eh, sì che lo vedo Salis Bravo, bravo, bravo Aspetta che spacca Più su, più su È al piano di sotto Ce la puoi fare? Muoio, eh? No, ce la puoi fare È il pompa, dai Ce la puoi fare? Sì, ma ho 50 di vita Senza shield Non me ne frega nulla Sei zitto Concentrati e uccidilo E poi vai a vendicarmi, Steph Ma dov'è? Non lo so Però si sente Parliamo più No Dai Porca miseria Ti ho pregato Nell'animazione di aprire la porta Non potevo sparare il colpo Ma ti sembra Vabbè, vabbè Dai, è troppo partita Questa è stata bruttissima Adesso siamo con altri due team Concentrata Io sono caduto su una cesta di proposito Ok Subito un fucile Mi sparo lo shield Guarda lì, massacro Sono arrabbiatissimo Sono davvero, davvero arrabbiato Questo Ne usciamo vivi noi Ne usciamo vivi noi Allora Ho visto che c'era un'altra cesta qua Se il tipo che sta sopra Non mi nota Ok Ho visto un team lì Mi hanno visto Davvero? Penso di sì Allora, io ho un fucile verde Perché ho avuto la fortuna Di trovare subito una cesta Anche io Ok Però non ho altro C'è non un pompa Quindi Ok, sono uno nei sotterranei Qui per giocarla Abbastanza safe Perché ho trovato un altro shield Ecco ti, ecco ti Mi hai fatto spaventare Me lo devo sparare Io ho un'arma blu Ma quella che spara tre colpi Ok Dobbiamo ascoltare bene Dobbiamo sentire se si avvicinano Aspetta No, per ora Andiamo Perché io ne ho visto due di fronte a noi Che secondo me mi hanno visto Però non mi sembravano intenzionati A venire a fightare subito Ok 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 Ok, li ho rivisti Alla nostra sinistra Andiamo noi Hai un'arma a distanza quindi? Sì Sì Ok Sono di fronte a noi a nord Dentro un container Ok Usiamo quest'albero Ah, stanno andando via? Li vedi? Eh, sì Li inseguiamo? Dai, proviamoci Proviamoci Tanto peggio di così Allora uno sta entrando lì Che poi ci servirebbe un pompa Per fare queste cose Sì, no, no Aspetta Non è una buona idea Perché qualcuno ha rotto qua vicino Infatti sento una cesta Occhio eh Vengo con te, vengo con te No, non posso andare da sola con quelli Cioè dovrei andarci a pompa Ma non Meno male che ci hai fatta tu Guarda Oh, non ci devo andare vicino Perché ci vado vicino Quando ho solo un fucile d'assalto Ma dimmi te No, va bene che io Cioè avevamo due fucili d'assalto Contro un pompa Lì muori sempre Eh, certo Ma me lo prendo Infatti io inizio da assaltare Come una gazzella E mi ha mancato per quello Porca miseria Che paura Ok Me lo prendo Aspettate Ma ha due colpi Che tristezza Gli hai presi tutti tu Eh, li ho presi io Cavolo Allora, aspetta Mi riparo qui dietro E mi tiro delle bende Luttiamo ancora un po' Perché non sono soddisfatto E soprattutto Avendo faitato Non abbiamo più idea Di dove sono quei tipi Che volevamo inseguire Sento una chest Ok Ok Credo che sia facile Trovare Tipo Qui dentro Col cavolo Non sarà così facile Qua c'è un'altra pompa Ho preso i colpi Poi te ne do colpi Perché tanto ne ho 31 Sì, ok Io lo prendo Perché l'altro mi fa davvero schifo Quindi me lo cambio un attimino Mi tengo questo Mi sistemo le armi In barra Perfetto Trovata Shield C'è pure un rifle Però bianco Non so Aspetta Qui ci sono colpi Sia del fucile d'assalto Sia del pompa Quindi mi servono Spacco e me li prendo Lì vedo una pistola Ah sì, è vero Non li avevo visti quei colpi Eh no, sono ottimi Perfetto Andiamo Fere Aspetta Fere, stanno bullando Dov'è? Qui Sono sopra di noi Oddio no Sì E li sento Sono appena saliti Che frugano in casa Li sento Che facciamo? Eh non lo so Che paura Cioè ma proprio adesso dovevano arrivare? Sì Aspetta sto guardando attraverso la porta io Stai lì dietro Muoviti poco perché altrimenti poi ci sentono Eh lo so, ci sentono, ci sentono Ti avviso quando arrivano, ok? Che ansia Io me ne andrei Ti dico la verità Io me ne andrei Magari ce ne andiamo e ci sparano alle spalle Ok, io ho visto uno Eh ma se ce ne fossimo andati all'inizio non sarebbe successo Uno stava sbirciando dal tetto Perché secondo me come hai cambiato l'arma Hai fatto rumore Eh lo so Però era meglio tenermi il pompa Vieni via Che ti devo dire Vieni qua Avevo il fucile d'assalto perché pensavo dove No cavolo, cavolo Sapevo che sapevano Dimmi che non sei morta No non sono morta Ok aspetta aspetta Stai dietro Stai dietro Stai dietro Aiuto Ok Allora devo scappare perché stanno prendendo il container E me lo spacco Granata Che male Che brutto Aiuto Dovremmo costruire anche noi Come si è messa materiali? No ne ho anche Ma non voglio giocarla come la giocano loro Eh ma penso che perderemo Perché con la costruzione si ha sempre vantaggio Steph Ok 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 Questi hanno granate da vendere Vieni via Vieni via Vieni via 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 Facciamogli sprecare Ok l'ho rivisti Stai coperta Stai coperta E sono coperta Come sei messo? Io cerco di tirarmi dalle bande Uno secondo me c'è sceso Quindi uno secondo me ci sta vendendo addosso Dalla sinistra Ok Sì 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 Dove? Via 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 Seguimi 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 Cazzo non capisco nulla Lo so che non capisci nulla Infatti mi dai fastidio Seguimi Ok vieni qua Ok Ok Sento anche una cesta Ok Allora Cioè dobbiamo giocare a livello strategico Perché sono abbastanza intelligenti questi Cercavamo prenderci da dietro Giustamente Sfruttiamo questa collina Ok li vedo Ok Colpito due volte E scappato via Gli ho fatto due volte danni di vita Non di shill Ok via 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 Spostati Copriti Usiamo la collina come copertura Esatto L'altro dov'è? Bisogna capire dov'è l'altro Erano insieme Erano insieme Solo che uno stava sotto Ok Perfetto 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 Sparano Ok l'ho visto Stava sbirciando con la testolina Ok Allora Aspetta Aspetta Usiamo questi alberi Così loro Ci vedranno poco e nulla Eh ma non stanno Occhio eh Occhio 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 Granata di nuovo? Ma quanto ne hanno dato? Ma la smettono Ma per favore Guarda ancora Ancora Eh sono pieni Ne hanno trovato un botto Accidenti a loro Ok L'ho rissuto abbastanza la costruzione Loro hanno cambiato posizione di nuovo Vero? Sì Difficile prenderli Steph Difficile Aspetta perché uno mi ha colpito E non so niente da dove Occhio Non sappiamo di nuovo Uno è sceso Ok Non sappiamo più le loro posizioni No io direi di spostarci Steph Siamo anche fuori dalla zona Tantissimo fuori dalla zona E ma a me non è una rissa Sull'orgoglio Eh no Moriamo Cioè perché tanto Stai giù Stai giù Stai giù Stai giù Stai giù Io scappo Cioè moriamo di danni di zona Accidenti a te Hai ragione E allora corriamo un po' Siamo troppo lontani E che poi se ci prendono alle spalle loro Non è il massimo Vabbè tu inizi a scappare Loro tanto Ecco qua che mi hanno preso Ecco Porti sfiga Steph Vabbè ma è probabile Porti sfiga Cioè è l'unica soluzione Vieni alla destra di questi due alberi Loro secondo me ci stanno seguendo E cerco di prenderli Mentre sono out position Ok mi metto qui dietro Però non è una buona idea Cioè perché se tanto Rimaniamo a feitarli Moriamo comunque di zona Eccoli No mi hanno preso Mi hanno preso Dall'angolino Sì ma che mira Eh stavo cercando comunque Di tirarmi qualche bendo Qualche shield Perché non ero messa bene Invece è andata male Sono entrambi i bassi Io sto finendo i colpi Infatti mi sto tirendo Eh ma sta correndo Sta correndo alla sinistra Ti arriva quello L'ho colpito un botto di volte Eh vabbè Eh vabbè Toglimi un dubbio Ma loro erano quelli Che erano andati via Può essere Mi spieghi dove hanno trovato Tutta sta roba No perché io ho sparato Avevo 100 colpi Ho finito i colpi Questi qua avevano colpi infiniti Granate infinite Scilla ancora Che non so da dove Sono montati fuori altri Non so dove sono andati Ma ci voglio andare anche io Era il tesoro dei pirati questo Ragazzi Senti Questa è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerarli Da iscrivervi Per non perdere Le altre episodi Ciao Alla prossima Ciao